Sofie si diverte con Bibi e anche Céline. Addirittura Céline fa il cavalluccio su Sofie. Che tenera che sei! Bibi! Ciao! Ciao! Chi viene qui a fare il cavallino? Chi viene qui? Chi viene qui a fare il cavallino? Ciao! Ciao Bibi! Céline prova a salire sulle spalle di Sofie ma non ce la fa perciò si arrende e il cavalluccio non lo fa più.